l'oxygène réussit justement à passer la barrière de l'épiderme. Donc il passe entre les cellules de l'épiderme d'une façon transcellulaire, donc il passe à travers les cellules et il passe aussi en suivant l'appareil pilosébacé, donc il suit le poil et la glande sudoripare. Un autre travail très important qui montre comment un gaz, donc comme l'oxygène, réussit à pénétrer rapidement à l'intérieur de la peau. Deux éléments fondamentaux pour faire pénétrer l'oxygène jusqu'au derme, donc pour avoir des résultats, c'est la concentration d'oxygène et la pression atmosphérique. On voit ici l'oxygène qui pénètre l'épiderme et le derme, qui forme une concentration et puis qui se diffuse dans tout le derme. L'aromathérapie, c'est aussi très intéressant, on mélange l'oxygène avec des huiles essentielles, on a toute une panel de traitements de spa, c'est très relaxant. Donc on fait pénétrer l'oxygène, mais pour avoir un effet direct sur les rides, le traitement des rides. Donc on a une action bio-revitalisante parce qu'on va injecter de l'oxygène, donc on va repristiner, on va faire redémarrer tous les processus métaboliques d'échange. Et ce sont les trois éléments sur lesquels il faut agir. On insiste, collagène, élastine et acide hyaluronique. Le grand intérêt de la technique de la propulsion, c'est qu'on l'utilise dans l'anti-âge, mais on l'utilise aussi pour traiter les cellulites. Donc technique très efficace, c'est le massage du tissu conjonctif, et c'est un procédé qui s'appelle l'oxyendodermie. Donc c'est à la fois la combinaison de deux techniques, le massage endodermique qui va amener un maximum de sang dans les zones de cellulite, et puis on injecte l'oxygène de suite après pour qu'on ait un maximum de sang en contact avec un maximum d'oxygène. L'oxygène est idéal pour quel type de traitement? La propulsione di ossigeno può essere utilizzata per le rughe a livello cutaneo, quindi di riempimento, ha un'azione di imbibizione sul tessuto connettivo, riesce a penetrare nel derma ed ha delle azioni specifiche su alcune cellule del derma. Mi riferisco ai fibroblasti, all'elastina, a una microangiogenesi. A livello del corpo invece può essere utilizzato sia per le smagliature, sia per evitare la senescenza cellulare e anche per il discorso cellulitico, quindi da abbinare ad esempio ad altre tecniche presenti nella medicina estetica. Y a-t-il des contre-indications? Ma non esistono controindicazioni perché non è una tecnica infiltrativa, quindi noi non utilizziamo degli aghi, non è una metodica cruenta, quindi non andiamo a alterare la cute del paziente, ma anzi è una metodica antinfiammatoria, quindi non esistono delle controindicazioni se non in casi di patologie molto importanti di cui soffre la paziente. Combien de séances sont-ils nécessaires pour voir les premiers résultats? Allora, per quanto riguarda la duratura dei risultati dipende dal tipo di tessuto che andiamo a trattare, cioè dalla idratazione del tessuto, dalla presenza di elastina, di fibre collagene presenti in quel tessuto, quindi dall'età anche del paziente. Ci sono dei trattamenti che possono essere fatti una volta alla settimana e invece dei visi che devono essere trattati almeno 2 volte alla settimana. Dipende anche dalla zona che andiamo a trattare e da quello che vogliamo ottenere. Est-il vrai que l'oxygène stimule la production de radicaux libres? L'ossigeno stimola la produzione di radicali liberi, ma dà la possibilità all'organismo di reagire e di produrre delle sostanze, in particolare i granulociti neutrofili, li attiva e quindi attiva la loro fagocitosi e la lisi di sostanze dannose, tossiche e anche degli stessi radicali liberi. Il existe divers systèmes sur le marché. En quoi le vôtre est différent? Quindi la grossa differenza è la pressione di propulsione che non è mai inferiore alla 2 atmosfere. Questa è la prima grande differenza che però è fondamentale nell'andare a stimolare poi determinate cellule, come ho detto prima, i neutrofili e le citochine, e ad avere un'azione diretta sui fibroblasti e sulla microangiogene.